Buongiorno da Sicilia 24, questi titoli. Matteo Salvini al processo Open Arms per i migranti trattenuti sulla nave della ONG. Il ministro in aula a testa alta. In piazza a Palermo manifestazione di solidarietà della Lega. A Piana degli Albanesi lunghi applausi per la visita del Presidente della Repubblica Sergio Mattarella e del Presidente della Repubblica d'Albania. Agrigento, morto a 35 anni dopo il vaccino anti-Covid AstraZeneca, via libera al risarcimento. A Catania, ultimati gli interventi pulizia del torrente Forcile, ma con la pioggia l'incubo, allagamenti si ripresenta, i residenti abbiamo paura ma da qui non andremo via. Allarme sicurezza a Pachino, risse e lanci di oggetti tra tunisini, i residenti del comune del Siracusano hanno paura e chiedono più controlli. Nuova protesta per l'acqua a Caltanissetta, la crisi idrica continua ad esasperare i cittadini di diverse città della Sicilia. Paolo vive, un docufilm sul giudice Borsellino per non dimenticare l'impegno e il coraggio del magistrato ucciso dalla mafia nella strage di Via D'Amelio. Calcio, il Catania pronto alla trasferta di Foggia, una gara ad alto tasso di emotività. Bentrovati a Palermo, nuova udienza del processo Open Arms con Matteo Salvini accusato di sequestro di persona per i migranti trattenuti sulla nave della ONG. Il vice premier dice in aula a testa alta, questo è un processo politico. Oggi è il giorno dell'arringa del suo legale Giulia Bongiorno. Il servizio è di Marco Gullà. Carcere Pagliarelli di Palermo, aula bunker, Matteo Salvini arriva intorno alle 9:30. Su X il vice premier scrive a testa alta, senza paura, per l'Italia e gli italiani. Questo è un processo politico. Oggi è il giorno dell'arringa di Giulia Bongiorno, legale di Salvini, imputato per sequestro di persona e rifiuto d'atti d'ufficio per non avere fatto sbarcare nell'estate del 2019 i 147 migranti a bordo della nave Open Arms. Si contesta al ministro Salvini il reato di sequestro di persone, dice la Bongiorno nella sua requisitoria. Al contempo si considera legittimo che Open Arms abbia tenuto a bordo gli stessi migranti dal 1 al 14 agosto, quando era evidente a tutti, persino a Malta, che Open Arms aveva il dovere di andare in Spagna. L'ONG ha avuto innumerevoli possibilità di fare sbarcare i migranti, ha sottolineato il legale, ma ha opposto innumerevoli rifiuti, ha scelto di bighellonare anziché andare nel suo stato di bandiera. Intanto il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza di Palermo, dopo le minacce ricevute sui social, ha assegnato la tutela alla PM del processo Giorgia Righi. Gli altri due PM, Geri Ferrara e il procuratore aggiunto Marzia Sabella, sono già sotto scorta. E la Lega è scesa in piazza a Palermo per manifestare solidarietà a Salvini per il processo Open Arms. Presenti i ministri Giorgetti, Valditara e Calderoli, oltre a parlamentari nazionali e regionali. Sempre Marco Gullà. Matteo, siamo con te, è il messaggio che deputati, senatori, ministri e militanti della Lega hanno voluto mandare al segretario del Carroccio Matteo Salvini, per il quale la Procura ha chiesto 6 anni di carcere per sequestro di persona e rifiuto di atti d'ufficio. Questa mattina la manifestazione a Piazza Politeama a Palermo. Difendere i confini non è un reato, anzi è giusto e doveroso per un ministro, e Salvini ha portato avanti quella che era una linea di tutto il governo e quindi speriamo che cose vadano bene, insomma. È un processo politico, è un'assurdità. Siamo felici di avere tanti parlamentari qui in Sicilia, è chiaro che avremmo voluto averli per parlare di infrastrutture, di porti, di aeroporti. Colpevole di aver difeso l'Italia, articolo 52, la difesa della patria è sacro dovere dei cittadini. Io sto con Salvini, è la scritta che campeggia sulle magliette nere con stampato al centro il volto di Matteo Salvini, indossate da dirigenti e militanti della Lega. È un giorno purtroppo per noi non molto felice, ma siamo certi che la giustizia trionferà, ci sarà oggettivamente il riconoscimento dell'assenza di colpa di cui noi siamo convinti. Il segnale che noi siamo qui con lui e che la difesa dei confini non è assolutamente un reato. Non sono mancati momenti di tensione con una contestazione da parte di un libero cittadino.
Il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella e il Presidente della Repubblica d'Albania Bayram Behai in visita questa mattina a Piana degli Albanesi, un incontro che rappresenta un momento per rafforzare i legami storici, culturali e politici che uniscono l'Italia e l'Albania. Emanuela Corsi. Lunghi applausi e un coro di bambini vestiti con gli abiti tradizionali albanesi hanno accolto il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella e il Presidente della Repubblica d'Albania Bayram Behai, arrivati questa mattina a Piana degli Albanesi per una visita alla comunità Arbresh in Sicilia. Ad attendere l'arrivo del Capo dello Stato il Governatore Schifani, il Sindaco di Palermo Lagalla, il Prefetto Mariani e il Sindaco di Piana degli Albanesi Petta. Dopo l'incontro in piazza Vittorio Emanuele, il trasferimento a piedi verso il Museo della Cultura Arbresh Nicola Barbato e la visita museale. Poi per i due presidenti tappa nella cattedrale di San Demetrio e l'incontro presso il Teatro del Seminario. Tra i nostri due paesi, ha detto Mattarella, si sviluppa oggi un fortissimo interscambio economico e culturale, avvicinando ancora di più i due popoli. Capisaldi dell'amicizia tra Italia e Albania sono i valori di libertà, indipendenza e democrazia, testimoniati dalla comune appartenenza all'Alleanza Atlantica e in prospettiva all'Unione Europea, cui l'Albania di oggi guarda con la legittima aspirazione di divenirne presto parte integrante. L'Italia, ha concluso il Capo dello Stato, è una convinta sostenitrice di questo approdo, da realizzare velocemente per l'intera regione dei Balcani occidentali. Dopo l'incontro, la deposizione di una corona di fiori a Portella della Ginestra, teatro dell'eccidio da parte della banda criminale di Salvatore Giuliano, che l'1 maggio del 47 sparò contro la folla di contadini riuniti per celebrare la festa dei lavoratori, provocando 11 morti e numerosi feriti. E adesso vi parliamo di una sentenza che sicuramente farà scuola. Ad Agrigento, per la morte dopo la prima dose di vaccino anti-Covid AstraZeneca, la famiglia ha ottenuto il risarcimento. Davide Sardo. È stato riconosciuto il nesso di casualità tra la somministrazione del vaccino anti-Covid ed il decesso di un agrigentino di 35 anni che nell'aprile del 2021 si era sottoposto alla prima dose di AstraZeneca. 10 giorni dopo la vaccinazione, l'uomo, sposato e padre di 3 figli, è morto improvvisamente. L'autopsia ha rivelato la causa miocardite. La moglie si è rivolta ad un avvocato che ha proceduto contro il Ministero della Salute e ha ottenuto il risarcimento dallo stesso Ministero. Finora l'incertezza della diagnosi e le conseguenti difficoltà a stabilire il nesso di casualità con il vaccino hanno impedito di accedere ai ristori economici. Adesso la svolta, come spiega l'avvocato Farrugia. E questo riconoscimento apre lo spazio anche a possibili azioni di natura risarcitoria da promuovere sia contro la casa produttrice sia eventualmente contro il Ministero della Salute. Ricordo a tutti che il vaccino ci è stato proposto per prevenire il contagio, ma l'esperienza ha dimostrato che non preveniva il contagio. Il ristoro al momento è di 75.000 euro, quindi capite che è minimo, ma neppure molti non sanno che hanno questo diritto a questo beneficio. Perché esiste una legge, che è la legge 210, che consente a tutti coloro i quali hanno subito danni da vaccinazioni obbligatorie o anche solo raccomandate, possono presentare una domanda al Ministero della Salute e nell'ipotesi in cui venga riconosciuto il nesso hanno diritto a questo ristoro che, ripeto, è minimo. A conclusione di un lungo iter, la moglie è riuscita dunque a ottenere l'ammissione del Ministero della Salute e quindi il diritto all'indennizzo a carico dello Stato. Un risultato importante che apre la strada al riconoscimento dei danni da vaccinazione anti-Covid. E adesso a Catania, dove sono stati ultimati gli interventi di pulizia del torrente Forcile, ma l'incubo allagamenti rimane. I residenti dicono abbiamo paura, ma da Santa Maria Goretti non andremo via. Tonino De Mano. Dopo le allarmate segnalazioni degli abitanti di Santa Maria Goretti ed un nostro servizio TG, sono stati effettuati e si sono conclusi in tempi record gli interventi di pulizia del torrente Forcile. Senza arbusti, adesso lo vedete, l'acqua scorre senza ostacoli e la differenza è sotto gli occhi di tutti. Basterà ad evitare i temuti allagamenti? La risposta è no, tanto che i residenti sono preparati al peggio. Questo è l'unico modo per difendermi dall'acqua.
Mentre gli esperti dicono di stare a casa, qua è al contrario. Usciamo fuori perché per gli allargamenti ci mettiamo in sicurezza. Io, la mia macchina, perché da 20 anni che io la casa non la aggiusto più perché no, sono soldi buttati via. Si può dare tutto l'acqua, 20 cm a questo, mobili e robe. Facendo un giro per il villaggio, la preoccupazione è tangibile, specie in questo periodo tristemente noto per le temute bombe d'acqua. E non mancano le polemiche anche dopo la paventata ipotesi rilanciata dal sindaco trantino durante il Focus di delocalizzare gli abitanti di Santa Maria Goretti, in poche parole di trasferirli a Librino. Sbagliatissimo, uno perché io ad esempio a 67 anni sono nato qua, quindi siamo molto affezionati al nostro quartiere. Poi se il signor sindaco vuole costruire le case, li costruisca per coloro che non ce li hanno. Che noi abitiamo qua da 70 anni, abbiamo costruito, lui dice che siamo tutti abusivi, lui dice. Però noi paghiamo tutto qua. Lui ci deve mettere in modo e in condizioni di poter cambiare altri 50 anni qua. A noi che non resta che affidarci a Santa Maria Goretti. Allarme sicurezza a Pachino, risse e lanci di oggetti tra tunisini che si ripetono quasi ogni sera. I residenti del comune del Siracusano hanno paura e chiedono più controlli. Il sindaco è stato anche in prefettura proprio a chiedere una maggiore attenzione. Francesco Aloi. Quando tramonta il sole sorge la paura. Siamo a Pachino, nel Siracusano, e immagini come queste qui si vedono ogni giorno. Si ubriacano, ci sono risse, un po' di tutto, anche in presenza delle forze dell'ordine. Se noi chiamiamo l'intervento delle forze dell'ordine non arrivano. Soprattutto dopo una certa ora il problema sono gli extracomunitari, fanno liti, si rompono le bottiglie addosso. L'altra sera hanno portato un extracomunitario con la testa rotta all'ospedale. Lanci di oggetti, bottiglie di vetro rotte che diventano armi. Le risse si ripetono di continuo. I protagonisti, giovani tunisini che lavorano nella zona. Scene di guerriglia urbana che fanno paura. Chi vive qui, prima di uscire la sera e non solo, ci pensa 2 volte. C'è la paura, a un certo orario è preoccupante uscire, purtroppo. Lei ha visto qualche rissa? Ma sì, ne succedono tante anche di pomeriggio. Non hanno orari. Speriamo che fanno qualcosa per la zona, perché è un peccato abbandonare la zona di Pachino qua. Lei è tunisino, ma perché alcuni suoi connazionali qui scatenano le risse? Non lo so. Ma lei conosce qualcuno? No. Proprio ieri il sindaco Gambuzza è stato in prefettura. È una riunione molto proficua in cui si è stabilito di intensificare i controlli nel territorio in modo che la popolazione di Pachino possa avere la sanità e possa essere più tranquilla. Adesso quindi si spera nell'intensificazione dei controlli in un comune di poco più di 20.000 abitanti, dove la maggior parte dei tunisini però si è integrata con i pachinesi. E torniamo a parlarvi della crisi idrica ad Agrigento, dove continuano i disagi con interi quartieri con i rubinetti a secco. A Caltanissetta sit-in di associazioni, partiti, cittadini e sindaci della provincia. Rita Cinardi. Mentre continua la crisi idrica in Sicilia, la Regione fa sapere che è pronto un piano con 130 interventi che vanno dai dissalatori alla pulizia dei letti degli invasi artificiali, passando per la riparazione della rete idrica ridotta a colabrodo, ai potabilizzatori per le acque reflue. Ad Agrigento intanto continuano i disagi con interi quartieri con i rubinetti a secco, la penosa turnazione e manifestanti sempre davanti al municipio per chiedere la risoluzione definitiva del problema.
Le proteste vanno avanti a macchia di leopardo in tutta la Sicilia. A Caltanissetta associazioni, partiti, cittadini ma anche sindaci della provincia hanno preso parte ad un sit-in davanti l'Assemblea Territoriale Idrica per rivendicare il diritto all'acqua. La distribuzione idrica, che in questo momento nel capoluogo nisseno avviene con turni di 6 giorni, nelle ultime ore ha subito un ulteriore slittamento per un disservizio con le zattere galleggianti dell'invaso Ancipa a causa di un guasto lungo la linea. A lungo applaudito il vicario del vescovo, Monsignor Onofrio Castelli, il quale ha invitato i politici a non fare promesse che non possono mantenere. Confiscati i beni del boss Girolamo Ciresi, di 76 anni, arrestato nell'operazione antimafia Pantarei del 2015. Il blitz che assestò un colpo durissimo alle famiglie mafiose di Borgo Vecchio a Palermo e di Bagheria. Manlio Viola. Dal Borgo Vecchio a Tommaso Natale, dunque dal mandamento mafioso di Porta Nuova a quello della Piana dei Colli, tutto a Palermo. Scattano confische e sequestri beni per i presunti reggenti delle famiglie mafiose storiche dei quartieri palermitani, che si trovano al centro di altrettanti importanti mandamenti per Cosa Nostra. I carabinieri del nucleo investigativo del Comando Provinciale di Palermo hanno dato esecuzione a 2 misure patrimoniali emesse dalla sezione misure di prevenzione del Tribunale. Il primo provvedimento di confisca riguarda Girolamo Ciresi, 76 anni, arrestato nell'operazione Pantarei, ritenuto appartenente al mandamento mafioso di Porta Nuova e alla famiglia di Palermo Borgo Vecchio. Ciresi si sarebbe occupato delle estorsioni ai danni degli esercizi commerciali dell'intera zona. La Corte d'Appello ha dichiarato irrevocabile la confisca dei beni per 700.000 euro. Il provvedimento di sequestro era stato emesso a gennaio del 2022. Passano nella disponibilità dello Stato un appartamento a Palermo, una villetta a Carini, un terreno e un fabbricato sempre a Carini e 8 passaporti bancari. Un altro decreto di sequestro è stato eseguito nei confronti di Salvatore Fiorentino, 42 anni, arrestato nell'operazione Bivio e accusato di aver fatto parte della famiglia mafiosa di Tommaso Natale. Sono stati sequestrati un ufficio composto da 15 stanze a Palermo in via Perpignano, un'autovettura e un rapporto bancario. L'inchiesta sui finanziamenti dei corsi professionali conferma la figura di dominus di Nino Papania. L'ex parlamentare aveva l'ultima parola su tutto ciò che riguardava le assunzioni e la vita dello stesso ente. Laura Spanò. L'inchiesta della finanza, che ha visto ancora una volta coinvolto l'ex senatore alcamese Nino Papania nelle indagini sui soldi della formazione professionale provenienti da fondi europei finiti attraverso vorticosi giri a finanziare il movimento politico Via da lui fondato, fotografa cos'è diventata la formazione professionale 2.0 in Sicilia. Da un lato un settore che elargisce oltre 100 milioni all'anno di finanziamenti pubblici, ma dove i lavoratori non prendono lo stipendio da 4 mesi e gli enti sono in attesa dei crediti anche da 3 anni. Dall'altro il sistema illegale ideato e messo in pratica dall'ex senatore, che grazie ai finanziamenti dei corsi aveva trasformato il movimento politico in uno strumento di scambio per ottenere appoggi elettorali, favori elargiti a consiglieri comunali e a loro parenti. Dal 2020, anno della fondazione, il movimento ha attratto numerosi politici del Trapanese, tantissimi cambi di casacca. Posti spesso assegnati senza rispettare i requisiti professionali necessari venivano utilizzati per consolidare il potere di Papania. In alcuni casi venivano creati falsi curricula per giustificare le assunzioni. L'inchiesta, scattata nella primavera del 2022 e coordinata dalla Procura di Marsala e da quella europea di Palermo, ha accertato il ruolo di dominus dell'ex parlamentare. Papania ha l'ultima parola su tutto ciò che riguarda le assunzioni dei candidati e le sorti dell'ente. Oltre ai domiciliari, a Papania è stato notificato in carcere il divieto di dimora nelle province di Trapani e Palermo, stessa cosa per Manfredi Vitello. Angelo Rocca invece divieto di dimora nel Trapanese, mentre a Ignazio Chianetta divieto di esercitare uffici direttivi e imprese. Adesso una brevissima pausa, ci vediamo tra poco. Tempo instabile e piogge segneranno il fine settimana, in allerta soprattutto le zone costiere ioniche. Le temperature scenderanno e si assesteranno intorno ai 23-24 gradi. Non sono da escludere forti temporali che potranno creare criticità nelle zone a rischio idrogeologico. Arriva sul grande schermo Paolo Vive, un docufilm sul giudice Borsellino, interviste intime, testimonianze inedite, filmati d'archivio per non dimenticare l'impegno e il coraggio del giudice ucciso dalla mafia. Emanuela Corsi. Sono passati più di 100 anni di vita persa.
persa per il mio ideale di giustizia. L'impegno e il coraggio del giudice Borsellino in un docufilm scritto e diretto da Deborah Scalzo. Paolo Vive, da domani al cinema, è un ritratto commovente di un eroe moderno, un film che ricorda alle nuove generazioni che la vera giustizia è un impegno continuo e collettivo. Nell'opera, realizzata anche con la collaborazione della Catania Film Commission, interviste intime, testimonianze inedite e filmati d'archivio sul giudice Borsellino, interpretato magistralmente da Bruno Torrisi. La difficoltà nasce dal fatto di confrontarsi con un personaggio reale e molto più grande di noi, no? Certamente. E quindi la responsabilità è quella di non strafare o di non voler fare per forza a tutti i costi il protagonista o l'attore, e quindi sì, ho un po' ragionato per cercare una maniera più discreta di rendere un'immagine sincera. All'interno del progetto, oltre a Fiammetta Borsellino, a Roberta Gatani, la nipote, che parla della casa di Paolo, la farmacia Borsellino, che adesso è nata la casa di Paolo, quindi loro aiutano questi ragazzi su strada ad avere una vita migliore. Luciano Traina, il fratello di Claudio Traina, Antonio Vullo, che è l'unico superstite della strage di Via D'Amelio. Insomma, abbiamo avuto tante personalità importanti che hanno dato il loro contributo. L'anteprima italiana di Paolo Vive si terrà domani a Palermo, il 20 ottobre a Siracusa e a Catania. A dicembre partirà anche la distribuzione internazionale con un tour che toccherà l'Europa, il Regno Unito, la Nuova Zelanda, l'Australia, il Brasile e il Nord America, con proiezioni speciali a Los Angeles, New York, Toronto e Vancouver. I pensieri mi hanno permesso di poter svolgere profondamente il mio lavoro. Ma il mio lavoro a molti non andava giù. Adesso una breve pausa e poi parleremo di calcio, del Catania. A tra pochissimo. Eccoci al calcio. Il Catania sta preparando la partita di Foggia, una gara che si preannuncia ad alto tasso di emotività per la morte dei 3 tifosi pugliesi, che ha creato tanta commozione, un aspetto che Toscano dovrà tenere conto. Francesco Triolo. Sarà una partita ad alto carico di emotività ed intensità Foggia-Catania. Il club pugliese sta attivando diverse iniziative per ricordare i 3 tifosi morti in un incidente e l'intero incasso sarà devoluto alle famiglie delle vittime. E anche il Catania ha rinunciato alla propria quota parte dell'incasso prevista dal regolamento. L'ingresso in campo delle squadre avverrà con 3 minuti di ritardo per un momento di raccoglimento dedicato ad ognuna delle vittime. Poi sarà il campo a parlare ed i rossazzurri sanno che si troveranno di fronte a una squadra da poco affidata ad Ezionino Capuano, che giocherà col coltello tra i denti per onorare al meglio il ricordo dei 3 tifosi. Toscano quindi dovrà lavorare anche sull'aspetto mentale e psicologico della sua squadra per prepararla al meglio anche all'ambiente che si troverà allo Stadio Zaccheria. Sul fronte squadra il tecnico etneo non dovrebbe cambiare granché rispetto alla gara contro l'Altamura. Toscano sta valutando una serie di alternative, soprattutto per il ruolo di trequartista o di appoggio alla prima punta, anche se Jimenez ha dato ampie garanzie nell'ultima partita. Per la partita Foggia-Catania vietata la vendita dei biglietti ai residenti nella regione Sicilia. I tagliandi per tutti i settori dello stadio Zaccheria verranno emessi solo per i residenti della regione Puglia. E vi ricordo che fra poco ci sarà un appuntamento con Preview, la trasmissione condotta da Marco Carli, va in onda alle 14.30, quindi tra pochi minuti. Focus e anticipazioni sulla sfida del Catania a Foggia. Ne parleremo anche con l'ex rossazzurro Adrian Ricchiuti. Spazio come sempre alle ultime sulle altre siciliane di C, Messina e Trapani, ma anche al calcio a 5 con la Meta Catania, che oggi esordisce in campionato e che attende la Champions. Vi ricordo dunque Preview tra pochissimo, dopo la pubblicità e dopo questa sigla. Grazie per averci seguito, a tutti buon pomeriggio.